benvenuti allo spettacolo del mago federico il mago più fico una mano al cielo un applauso grazie un applauso ma iniziamo subito bambini con una magia una magia del colore guardate adesso la pallina vedete pallina rossa diventa soffia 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 un applauso una penna controlli signorina che sia una penna questa è una penna si guardate e adesso vedete ho bucato ho bucato il pezzo di carta con la penna e adesso attenzione attenzione vola nessun buco nessun buco bambini guarda la papà bravo la grazie ma ma si muove da solo ma che non è vero guarda si muove da solo ma come fa un mio dio ok un applauso bimbi un applauso è il potere di elsa fammi vedere una magia di elsa wow questa è la magia di elsa ma è pazzesca amore